E per questo game, liberiamo il potere. Come sono i capelli? Come stanno? Non pensavo di dover arrivare a tanto ragazzi, ma è giunto il momento. Abbiamo eliminato tutte le impurità. Abbiamo liberato il potere di Sansone. È il momento ragazzi. È il momento, è la nostra rivincita. Come stiamo messi? Non voglio... Questo è il jungle di prima. Lo facciamo dirtare ancora di più. Cisitta top, 100-100. Cisitta top, 100-100. Lo sappiamo. Lo so, l'ho visto. E lui è incazzato nero. È incazzato nero. Lui lo vuole vincere questo game. Ma anche più di me lo vuole... No, non lo vuole vincere più di me. Lui lo vuole vincere, ma mai quanto me. Non vuole vincerlo più di me. Nessuno può volerlo vincere più di me. Lì all'1 ci abbiamo più forte. Lui lo vuole vincere, ma mai quanto me lo vuole vincere più di me. Andiamo via tutti insieme. E qui? Che buono Più o meno Cioè nel senso Non sono morti perlomeno Si sentono immortali adesso I miei alleati Dato che non sono morti Abbiamo perso tutte le summoner Praticamente Destinio waits Cioè nel senso La wave è buona per me La posso lasciare così Non è andato ovvio Mette quando a top C'ho la wave Non posso Aspettare oltre Che abbiamo preso il red L'abbiamo recuperato Abbiamo recuperato La cosa La giungla Di Rengar Non sappiamo dove sia cosa Dove sia l'Ice Evelyn è scatata Però se usa la W Non penso sia la top Quello lo perde Ma devo mettere sta ward Adesso ho la wave qui Quindi probabilmente Non penso sia l'Ice Non voglio vedere imbattere se c'ha Non voglio vedere se c'ha un po' di nuovo Sì, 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 sì. buono così nice like this let's go ci servono i mercuri in realtà si c'hanno un sacco di cc loro c'hanno pure un sacco dapp quindi se fanno i mercuri in questo game le vogliono devare ma finchè è così va bene in realtà non serve il tp e questa roba andava evitata per esempio a nivia però che si fa il blu pure iscriviti questa non c'è il flash c'è una topa non posso la prende lui la mia top wave oh mi è stato il reset vabbè ho fatto un sacco di roba in giro qua è morta la bike vabbè c'è poco da fare dovevo dargli una mano forse appusciamo abbiamo fatto un sacco di roba con sto tp e so proprio tanta tanta roba usciamo questa e resettiamo e ci abbiamo saldi a splendere i must destroy i must destroy i must destroy i must destroy Buono, cos'è? Avril, non sappiamo dove sia, è preciso. Faccio stolina perché lui c'ha l'agrolatorre. C'ho un po' paura che ci sia in realtà. Forse potevo lasciarmi mangiare in realtà. BAM! Spaccato, man! Dovevo lasciarmi mangiare, li ho sbagliato a flashare out. Andiamo a Black Cleaver, dai. So close. Sì, è abbastanza laghi sta roba. Lett'im lament my name. Hanno preso il mountain. Tra poco perdiamo la torre. There is a darkness in my heart. It's not in any shadow. Pack top, pack top. Non penso stiano qui dietro adesso. Bravissimo. Probabilmente staranno qua da qualche parte, Pike. Oh no, è di là. Sono andati bot. What? Hanno camminato lì. Con i mobility. Vabbè, double kill per noi. Vorta la pena. Però non me l'aspettavo che andassero così veloce. So che sia Pack che Evelyn sono molto veloce. Però... Beh di un po' di un po. Buono cos'è Mi è stato pure una co Meno mai si è salvato Mi ha preso pure la pezblot tower Nice, nice Stiamo a scalare Super nice sta roba Mi prende un altro po' da MR probabilmente No no anzi no Non me la faccio al 3 MR Basta questa di Mercury Più adenale Sì va bene così Non serve al 3 MR Ci hanno comunque danno a D Faccio da dance sti cazzi Eh super good quella roba Ma in realtà non mi ha sputato Oh nice Semplicemente si è rassegnato il suo destino L'importante è che ce la faccia scappare Bravo Molto bravo sto varus Sapete Molto bravo Una situazione di merda è stata Eppure Se l'ha cavato alla grande Bravo bravo varus Qua non c'entra niente varus ma Molto bravo Molto bravo Varus Nice quadra kill per Rengar Deve mettere davanti per parare la W P.A.V. Buono così Mamma mia Rengar fidata Ancora deve resettare lui Cioè pensate al fatto che lui ancora deve resettare Deve ancora resettare Comunque mi trovo Non mi piace Fino adesso ho fatto spesso Sta roba del Prendi il pezzo del cd Per arrivare al 40% cd Ma È super bad Non mi piace Cioè Mi piace L'idea di averci il 40% cd E di averci dash Molto più spesso Però ritardo troppo Troppo la dead dance E troppe volte sto senza dead dance Perché ho fatto Ho speso quegli 800 gold in quel modo Quindi adesso vado diretto A dead dance E sti cazzi A quel pezzo Riguardo ad Ashe Ma lei non scala bene Sì scala bene Però il problema sapete qual è Che dipende anche da Da quali Avversari hai Perché Ashe che danni può fare Contro La minaccia di un Rengar E non solo la minaccia di un Rengar La minaccia di un Aatrox Perché è senza moviti quel champion Quindi è minacciato da me Da Rengar Anivia la zona Fa danno ad aria Non È proprio debole in questo spot Ma non è che Scala male perché è il champion Che scala male In questo caso scala male perché Perché la team comp La nostra team comp è molto good Contro lei Quindi non può Non può mettere danni Lo stesso sarebbe per Valus In una Quindi scala bene Però c'ha altri problemi Non Non lo ingaggio gli ultimi Cioè lui c'ha Due barre della vita In pratica Fate per l'herald Qua non mi possono uccidere Praticamente male la vita Togliamo sta ward C'è ragione c'è ragione C'è ragione Mi ha dimenticato Turbo early game champion Almost for go Grazie per avermi Sono morto Ma dovevo aspettare sta roba I miei si stanno a fallare Al denuncia senso Stanno a fare il Il coso è stato stupido Porte mia Cioè Stanno prendendo un obiettivo Non c'è senso Oh lui ha dato mille gold adesso Però questa muore Questa è morta pure Prendo un inimito Io c'ho il tp Avendo questo Non ce l'ho ancora Non ce l'ho ancora Quindi non la vendo Arriva la prossima wave Che si ricongiunge Uh Nice Mmm Non penso sia buona che la starò E' arrivato Red Boss Mi spiace un po' Pesta Evelyn Dopo che Io ho intanto il game di prima E sto game Ho giocato bene Non l'ho carriato Ma ho giocato bene Stara stra tiltata Però va bene Almeno non Non verrà bannata Perché non l'ho riportata Il game scorso Ah era la gobbia Uh era la gobbia No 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 Red Dream Il game scorso Me l'avrò meritato Tutto quel flame Quindi stiamo in silenzio Prendiamoci a sta vittoria Sta vittoria è stata meritata Comunque Abbiamo fatto Due errori Uno che non è stato punito E che Siamo riusciti Siamo riusciti a uccidere Comunque Da anche Ma lì potevamo morire Anzi Avevamo spregato un flash Non è che Non morivamo Però avevamo spregato un flash E poi Oltre a quell'errore lì Abbiamo fatto quella morte lì L'unica morte che abbiamo fatto Era stato quell'errore L'unica morte che abbiamo fatto